Unela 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 Giardino Baggicia Giardino Baggicia Giardino Baggicia Giardino Baggicia Insegnante Adhapak Insegnante Adhapak Insegnante Adhapak Insegnante Adhapak Formica Cinti Formica Cinti Formica Cinti Formica Cinti Mucca Gai Mucca Gai Mucca Gai Mucca Gai Maiale Suar Maiale Suar Maiale Suar Maiale Suar Conservare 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 Rakhna Conservare Rakhna. Orso. Bhalu. Orso. Bhalu. Orso. Bhalu. Topo. Mouse. Topo. Mouse. Topo. Mouse. Topo. Mouse. Leone. Share. Leone. Share. Leone. Share. Leone. Share. Mela. Sib. Mela. Sib. Giardino. Baghecha. Giardino. Baghecha. Insegnante. Adhyapak. Insegnante. Adhyapak. Formica. Cinti. Formica. Cinti. Mucca. Gai. Mucca. Gai. Maiale. Suar. Maiale. Suar. Conservare. Rakhna. Conservare. Rakhna. Orso. Bhalu. Orso. Bhalu. Topo. Mouse. Topo. Mouse. Mouse. Leone. Share. Leone. Share. Leone. Share. Volpe. Lomri. Volpe. Lomri. Volpe. Lomri. Volpe. Lomri. Gatto. Billy. Gatto. Billy. Gatto. Billy. Coniglio. Cargosh. Coniglio. Cargosh. Coniglio. Cargosh. Coniglio Khargosh Arana Medhak Arana Medhak Arana Medhak Arana Medhak Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Arrabbiato Gussa Arrabbiato Gussa Arrabbiato Gussa Arrabbiato Gussa Cane Cutta Cane Kutta Cane Kutta Cane Kutta Orlojo Ghodi Orlojo Ghodi Orlojo Ghodi Orlojo Ghodi Porta Dwar Dwar Porta Dwar Porta Porta Dwar Aula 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 Belli Billi Belli Billi arrabbiato, gussa, cane, cutta, cane, cutta, orologio, gharì, orologio, gharì, porta, dvar, porta, dvar, aula, kakša, aula, kakša, sedja, kursi, sedja, kursi, sedja, kursi, parimento, manzil, parimento, manzil, lezione, part, lezione, part, lezione, part, lezione, part, lezione, part, libro, kitab, libro, kitab, libro, kitab, libro, kitab, amico, mitr, amico, mitr, amico, mitr, amico, mitr, alumno, kshatra, alumno, kshatra, alumno, kshatra, scrivania, desk, scrivania, desk, scrivania, desk, scrivania, desk, desk, gesso, chak, gesso, chak, gesso, chak, fiore, pool, fiore, pool, fiore, pool, fiore, pool, korpo, tan, korpo, tan, korpo, tan, korpo, tan, sedja, kursi, sedja, kursi, pavimento, manzil, pavimento, manzil, pavimento, manzil, lezione, part, lezione, part, lezione, part, kitab, libro, kitab, amico, mitr, amico, mitr, amico, mitr, alumno, kshatra, alumno, kshatra, scrivania, desk, scrivania, desk, scrivania, desk, desk, gesso, chak, gesso, chak, fiore, pool, fiore, pool, fiore, pool, corpo, tan, corpo, tan, dito, ungli, dito, ungli, dito, ungli, dito, unghli, braccio, bang, braccio, bang, braccio, bang, braccio, bang, braccio, bang, mano viso cercherà orecchio can orecchio can occhio anc occhio anc occhio anc occhio anc naso nac naso nac naso bocca mu bocca mu bocca mu bocca mu piede pel piede per piede per piede per collo gordon collo gordon collo gordon collo gordon dito ungli dito ungli braccio bang braccio bang mano hat mano hat viso cercherà viso cercherà orecchio can orecchio can occhio anc occhio anc naso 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 puto paci laso laso ac es Chiba Bhojan Chiba Bhojan Chiba Bhojan Chiba Bhojan Pollo Morgi Pollo Morgi Pollo Morgi Pollo Morgi Pesce Machli Pesce Machli Pesce Pesce Machli Manzo Gaya Kamanz Manzo Gaya Kamanz Manzo Gaya Kamanz Manzo Gaya Kamanz Pane Roti Pane Roti Pane Roti Pane Roti Pesce Uavo Uovo Unda Uovo Unda Uovo Unda Unda Uovo Unda alu caramella candy caramella candy caramella candy caramella candy riso chaval riso chaval riso chaval zucchero chini zucchero chini zucchero chini zucchero chini chibo bhojan chibo bhojan pollo murgi pollo murgi pishe machli pishe machli manzo gaya kamanz manzo gaya kamanz panay roti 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 uovo anda uovo anda patata alu patata alu caramella candy candy caramella candy riso chaval riso chaval zucquero chini zucquero chini marmellata jam marmellata jam marmellata jam marmellata jam acqua pani pani acqua pani acqua acqua pani latte latte dod latte dod latte dod spiacente maf kiji spiacente maf kiji spiacente marrone marrone dhura marrone dhura marrone dhura marrone dhura conoscere gianna conoscere gianna conoscere gianna conoscere gianna vedere dk vedere dk vedere dk Vedere Partire Raccontare Raccontare Bella Sundar Marmellata Acqua Pani Latte Spiacente Spiacente Marrone Marrone Conoscere Conoscere Janna Vedere Dekh Partire Calejao Partire Calejao Raccontare Kahna Raccontare Kahna Bella Sundar Bella Sundar Ascolta Ascolta Bazzono Ascolta Bazzono Ascolta Bazzono Venire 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 Stare in piedi Kahna Stare in piedi Kahna Stare in piedi Kahna Stare in piedi Kahna Dire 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 Kahna Dire Kahna Dire Kahna Autunno Ghirna Outunno Ghirna Autunno Ghirna Ghirna Seder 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 bethier sedersi bethier chiamata col chiamata col chiamata col guarda decna guarda decna guarda decna guarda decna amaro calva amaro calva amaro calva ascolta baatsuno ascolta baatsuno venire aie venire aie stare in piedi khada aiuto madad dire kahna dire kahna autunno girna autunno girna sedersi bethier sedersi bethier chiamata col chiamata col guarda decna guarda decna amaro calva calva friggere talna friggere talna friggere talna friggere talna rendere banana banana arrendere banana arrendere banana avere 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 he le gamba tang gamba tang gamba tang gamba tang acquistare carid acquistare carid acquistare carid acquistare carid infornare sencana sencana infornare sencana infornare sencana dado pasa gado pasa gado gado pasa volere chahate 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 hain bolere chahate hain bolere phora bolere phora bolere phora bolere bolere phora korere run korere run korere run correre run friggere talla friggere talla arrendere banana arrendere banana avere he avere he gamba tang gamba tang acquistare kharid acquistare kharid infornare senkana infornare senkana dado pasa dado pasa volere chahate hain volere chahate hain bollire phoda bollire phoda correre run correre run giocare play giocare play giocare play taglio got there taglio got there taglio got there piangere runa piangere runa piangere runa piangere runa saltare chalang saltare chalang chalang saltare chalang cantare gao cantare gao cantare gao cantare gao grazie indossare aspettare aspettare catturare Paccad Catturare Nuvoloso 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 Giocare Play Taglio Taglio Piangere Rona Saltare Chalang Cantare Gao Grazie Dhanivad Indossare Pahanlena Aspettare Rukie Aspettare Rukie Catturare Catturare Paccad Catturare Paccad Nuvoloso Dundhala Nuvoloso Dundhala Danza Nuritya Danza Nuritya Danza Nuritya Danza Lavaggio Dulahi Lavaggio Dulahi Lavaggio Dulahi Lavaggio Dulahi Fermare Rukie Fermare Rukie Rukie Fermare Rukie Rukie Disegnare Khichna Disegnare Khichna Disegnare Khichna Disegnare Khichna Caminare Tehallo Caminare Tehallo Caminare Tehallo Caminare Tehallo Notare Terna Notare Terna Notare Terna Notare Terna Dopo Bad Dopo Bad Dopo Dopo Bad Giù Nice Giù Nice Giù Nice Giù Nice Tempo Tempo Meteorologico Mossam Tempo Meteorologico Mossam Tempo Meteorologico Mossam Tempo Meteorologico Mossam Morire Marna Morire Marna Morire Marna. Morire. Marna. Danza. Nurtya. Danza. Nurtya. Lavaggio. Dholai. Lavaggio. Dholai. Fermare. Ruchin. Fermare. Ruchin. Disegnare. Khinchna. Disegnare. Khinchna. Camminare. Tahallo. Camminare. Tahallo. Notare. Terna. Notare. Terna. Dopo. Bad. Dopo. Bad. Giù. Nice. Giù. Nice. Tempo meteorologico. Mossam. Tempo meteorologico. Mossam. Morire. Marna. Morire. Marna. Volare. Volare. Orna. Volare. Orna. Volare. Orna. Volare. Orna. Viola. Bangni. Di. Dwarah. Di. Dwarah. Di. Dwarah. Di. Dwarah. Presto. Galdi. Presto. Galdi. Presto. Galdi. Presto. Galdi. Gravatta. Gravatta. Ta'ii. Gravatta. Gravatta. Ta'ii. Gravatta.mbre. Bahar Supra Par Supra Par Piace Passand Piace Passand Piace Passand Vivere Gina Vivere Molto Molto Volare Udna Viola Bangni Di Dwarah Presto Jaldi Presto Jaldi Kravatta Tai Kravatta Tai Su Bahar Su Bahar Sopra Par Sopra Par Piace Passand Piace Passand Vivere Gina Vivere Gina Molto Bahut Molto Bahut Freddo Sardi Sardi Freddo Sardi Freddo Sardi Freddo Sardi Freddo Sardi Grande Grande Bare Grande Bare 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 Asshutto Suukha Asshutto Asshutto Suukha Asshutto Succa, pieno, purn, bene, accia, bene, accia, bene, accia, bene, accia, bene, accia, ancora, pyr, ancora, pyr, lieto, prasann, lieto, prasann, lieto, prasann, lieto, prasann, presente, wortman, presente, wortman, presente, wortman, Sparco, ganda, Sparco, ganda, Sparco, ganda, Piccolo, chota, piccolo, chota, piccolo, chota, freddo, sardi, freddo, sardi, grande, grande, bade, grande, bade, asciutto, sukha, asciutto, sukha, pieno, purn, pieno, purn, bene, accia, bene, accia, bene, accia, ancora, pyr, ancora, pyr, lieto, prasann, lieto, prasann, presente, presente, wortman, presente, wortman, presente, wortman, presente, wortman, sporco, ganda, sporco, ganda, sporco, ganda, piccolo, chota, piccolo, chota, veloce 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 male male solo solo aquila solo aquila solo aquila adesso abiva adesso abiva adesso abiva adesso abiva pulito swatch pulito swatch pulito swatch pulito swatch nel me nel me nel me nel me triste udas triste udas triste udas triste udas dolce dolce mitai dolce dolce mitai dolce mitai facile facile asan facile asan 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 corto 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 com corto com veloce upvas veloce upvas male male carab male carab solo aquila solo aquila adesso abiva adesso abiva pulito swach swach pulito swach nil me nil me triste udas triste udas dolce mitai dolce mitai facile asan facile asan corto com corto com alto uch alto uch alto uch alto uch restare rahna restare rahna restare rahna restare rahna difficile cuthain difficult uch kalahne yuva jubane yuva jubane yuva giovane, giuva, mossa, cial, mossa, cial, mossa, cial, mossa, cial, lungo, lamba, lungo, lamba, lento, dhima, giallo, pila, giallo, pila, giallo, pila, giallo, pila, povero, garib, povero, garib, povero, garib, caldo, garam, caldo, garam, caldo, garam, alto, ucch, alto, ucch, restare, rahna, restare, rahna, difficile, cuthin, giovane, giuva, giovane, giuva, mossa, cial, mossa, cial, lungo, lamba, lungo, lamba, Lento Dheema Lento Dheema Jallo Pila Jallo Pila Povero Garib Povero Garib Caldo Garam Vecchio Purana Vecchio Purana Vecchio Purana Vecchio Purana Verde Hara Verde Hara verde hara verde hara nero kali nero kali nero kali nero kali grigio dhusar grigio dhusar grigio dhusar grigio dhusar blu nila blu nila blu nila blu nila colore rung colore rung colore rung colore rung animale jan capra bakra capra bakra il petto il petto chati il petto chati il petto chati elefante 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 hati elefante hati hati vecchio purana vecchio purana verde hara verde hara nero kali nero kali grigio dhusar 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 blu nila blu nila colore rung colore rung animale gianovar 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 capra bakra capra bakra il petto chati il petto chati elefante hati elefante hati serpente sap serpente sap serpente sap serpente sap delfino dolphin delfino dolphin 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 delfino dolphin hanadra battaq hanadra battaq hanadra battaq hanadra battaq banyato bagnato basso basso spalla spalla ginakya corni dito del piede perchianguli dito del piede perchianguli dito del piede perchianguli serpente sap serpente sap delfino dolphin delfino dolphin hanagra batak hanagra batak bagnato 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 dente ginocchio ginocchio gomito gomito dito del piede dito del piede pollice anguta pollice anguta pollice anguta pollice anguta indietro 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 stomaco pet stomaco pet dentista dent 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 medico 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 polizzi poliziotto polizicari poliziotto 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 Pompiere Firefighter Pompiere Firefighter Pompiere Firefighter Pompiere Firefighter Parte inferiore Tal Parte inferiore Tal Parte inferiore Tal Parte inferiore Tal Lavoro Calm Lavoro Calm Lavoro Calm Lavoro Pollice Anguta Pollice Anguta Indietro Vapas Indietro Vapas Stomaco Pet Stomaco Pet Dentista Dent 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 Medico Medico Infermiera Poliziotto Pompiere Pompiere Parte inferiore Lavoro Famiglia Parivar Nonno Dada Dada Nonna Dadima Nonna Dadima Genitori matapeta genitori matapeta madre ma madre ma madre ma madre ma padre peta padre peta padre peta padre peta zio cha-cha zio cha-cha zio cha-cha zio cha-cha zio cha-chi zio cha-chi zio cha-chi zio cha-chi zio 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 Parivar Nonno Dada Nonna Dadima Genitori Madre Padre Zio Zio Zia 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 Beti Mnipote Bhanji Mnipote Bhanji Mnipote Bhanji Tequino Borsa Bag Borsa Bag Borsa Bag Borsa Bag Forbiti Canchi Forbiti Canchi Forbiti Canchi Forbici Canchi Matita Pencil Matita Pencil Matita Pencil Matita Pencil Gomna per cancellare Rubber Gomna per cancellare Rubber Gomna per cancellare Rubber Gomna per cancellare Rubber Righello Shasak Righello Shasak Righello Shasak Righello Shasak Colla Gond Colla Gond Colla Gond Colla Gond Subha Subha Nipote Bhanji Nipote Bhanji Tacquino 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 Astuccio Calmadhan Astuccio Calmadhan Borsa Borsa Bag Borsa Bag Forbici Canci Forbici Canci Matita Pencil Matita Pencil Gomma Gomma Gomna per cancellare Rubber Gomna per cancellare Rubber Righello Shasak Righello Shasak Colla Gond Colla Gond Prima colazione Subha Can Ashta Prima colazione Subha Can Ashta Pranzo Do Pahar Kha Bhojan Pranzo Do Pahar Kha Bhojan Pranzo Do Pahar Pranzo Do Pahar Kha Bhojan Cena Rat Kha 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 Rat Kha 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 Radh Kha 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 rasoi piatto plate piatto plate piatto plate piatto plate forchetta tanta forchetta tanta forchetta tanta forchetta tanta coltello ciacu coltello ciacu coltello ciacu coltello ciacu verdura sabji verdura sabji verdura sabji verdura sabji pepe mirch pepe mirch pepe mirch pepe mirch mayale suar kamans mayale suar kamans mayale mayale suar kamans sandwich si sed sandwich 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 Sandovich Pranzo Do pahar ka bhojan Chena Rata ka khana Kucina Rasoi Kucina Rasoi Piatto Plate Piatto Plate Forchetta Tanta Forchetta Tanta Coltello Chaku Coltello Chaku Verdura Sabji Verdura Sabji Pepe Mirch Pepe Mirch Maiale Suar kamans Maiale Suar kamans Sandwich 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 Abiti Abiti Vastra Abiti Vastra Abiti Vastra Cappello Cappello Topi Cappello Topi Cappello Topi Topi Stivali giute stivali stivali giute stivali giute gonna stud gonna stud gonna stud gonna stud jacka jacket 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 camicia camille camille camilla camille camicia pantaloni pant pantaloni pant pantaloni pant pantaloni pant scarpe jute scarpe jute scarpe jute scarpe jute costoso mahanga costoso mahanga costoso mahanga costoso mahanga calzini moze calzini moze calzini moze calzini moze abiti vastr abiti vastr cappello topi cappello topi stivali jute stivali jute gunna stutt gunna stutt jacka jacket jacket camicia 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 pantaloni pant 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 scarp jute scarp jute costoso mahanga mahanga costoso mahanga calzini moze calzini moze calcio football calcio football calcio football calcio football bicicletta cycle cycle bicicletta cycle bicicletta cycle bicicletta cycle tannavolo volleyball tannavolo volleyball balla volo balla volo balla volo balla vola punto, bindu, chiedere, pucina, chiedere, pucina, chiedere, pucina, chiedere, pucina, leggere, puggna, leggere, puggna, chegri, puggna, prubare, prayatna, prubare, Provare Cucinare Capire Calcio Calcio Bicicletta Cycle Pallavolo Valli-bal Pallavolo Valli-bal Gli sport Kill Gli sport Kill Punto Bindu Punto Bindu Chiedere Puchna Chiedere Puchna Leggere Pahna Pahna Provare Prayatna Cucinare Rasoia Capire Samajna Scrivi Lico Scrivi Lico Scrivi Lico Scrivi Lico Pensare Soj Pensare Soj Pensare Soj Parlare Bole Parlare Bole Parlare Bole Parlare Bole Scrivi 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 Bharna. Lode. Prashansa. Lode. Prashansa. Lode. Prashansa. Lode. Prashansa. Arrivo. Ani. Modificare. Parivartan. Modificare. Parivartan. Bere. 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 Insegnare. Sikhana. Insegnare. Sikhana. Insegnare. Sikhana. Insegnare. Sikhana. Scrivi. Likho. Scrivi. Likho. Pensare. Soch. Pensare. Soch. Parlare. Bole. Parlare. Bole. Squillare. Anguthi. Squillare. Anguthi. Riempire. Bharna. Riempire. Bharna. Lode. Prashansa. Lode. Prashansa. ArRIvo. Arrivo. Ani. Arrivo. Ani. Adrivo. Ani. Modificare. Parivartan. Modificare. Parivartan. Modificare. Parivartan. Mulh battani. Bere. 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 B bat. insegnare contare bisogno bisogno dare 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 imparare finire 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 mangiare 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 khanakalu riposo aram riposo aram riposo pagare pagare vetan pagare vetan studia studia adhyayan studia adhyayan studia adhyayan bimbi o n s d n Dena, dare, dena, risposta, uttar, risposta, uttar, imparare, sicna, imparare, sicna, finire, samabd, finire, samabd, mangiare, khana khalo, mangiare, khana khalo, riposo, aram, riposo, aram, pagare, vetan, pagare, vetan, studia, adhyayan, studia, adhyayan, uso, upyog, uso, upyog, uso, upyog, tritare, gartna, tritare, gartna, ottenere, prapt, ottenere, prapt, ottenere, prapt, ottenere, trova, coge, trova, coge, trova, coge, interruttore, switch, interruttore, switch, interruttore, switch, triscere, barne, triscere, barne, triscere, barne, triscere, barne, dipingere, rang, dipingere, rang, dipingere prendere lena prendere speranza ascia speranza ascia speranza ascia sorriso sorridere muscurao uso uso tritare ottenere trova interruttore crescere dipingere rung dipingere rung prendere lena prendere lena speranza ascia speranza ascia sorriso sorridere muscurao sorriso sorridere muscurao turno mor turno mor turno mor turno mor spingere dhakkade spingere dhakkade spingere dhakkade spingere dhakkade seguire spingere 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 preoccupazione dormire odiare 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 scusa bahana scusa bahana scusa bahana scusa bahana sognare cavab sognare cavab sognare cavab sognare cavab becna prendere un prestito odhar prendere prestito odhar prendere un prestito odhar prendere un prestito odhar turno Mord Turno Mord Spingere Dhakkade Spingere Dhakkade Seguire Ka palan kare Seguire Ka palan kare Preoccupazione Cinta Preoccupazione Cinta Dormire Nind Dormire Nind Odiare Nafrat Odiare Nafrat Scusa Bahana Scusa Bahana Sognare Khabab Sognare Khabab Vendere Becna Vendere Becna Prendere in prestito Udhar Prendere in prestito Udhar Grido Chilana Grido Chilana Grido Chilana Grido Chilana Amore Mohabbat Amore Mohabbat Amore Mohabbat Amore Mohabbat Godere Kanand Le Godere Kanand Le Godere Kanand Le Godere Kanand Le Tirare Khii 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 spazzola brush spazzola brush spazzola brush perdere kumarira perdere kumarira perdere kumarira perdere kumarira O rompere, tutna, invitare, amantran. Grido, chillana, amore, mohabbat. Godere, canandle, tirare. Chi-chen, tirare. Chi-chen, guidare. Celana, guidare. Celana. Uccidere. Hatia. Uccidere. Hatia. Spazzola. Brush. Spazzola. Brush. Perdere. Kumari-ra. Perdere. Kumari-ra. O rompere. Tootna. O rompere. Tootna. Invitare. Amantran. Invitare. Amantran. Raccogliere. Cunna. Raccogliere. Cunna. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Check. Dai un'occhiata. Check. печ-check. trasportare le jana trasportare le jana trasportare le jana trasportare le jana passaggio utirn carna passaggio utirn carna ventoso tuphani posta mail posta mail posta mail posta mail posta mail brutto corrupt ridere hasna ridere hasna ridere ridere hasna magistrati klein o ci HIV Goku moments all dicen ma di ton raccogliere dai un'occhiata trasportare passaggio ventoso posta mail brutto corrupt ridere hasna mostrare pradarshan soffio pumpmara visita yatra visita yatra visita yatra mettere dal mettere dal dal tenere pakar tenere pakar tenere pakar aquila eagle aquila eagle aquila eagle aquila eagle aspro aspro khatta aspro khatta aspro khatta aspro khatta dispessore mota attraverso bharme attraverso bharme attraverso bharme attraverso bharme malato bimar malato bimar malato bimar malato bimar assetato piazza assetato piazza assetato piazza visita yatra visita yatra mettere dal mettere dal tenere pakar tenere pakar inviare bhejna inviare bhejna aquila eagle aquila eagle aspro khatta aspro khatta dispessore mota attraverso dispessore mota attraverso bharme attraverso bharme malato bimar malato bimar assetato piazza assetato piazza tutti e due dono tutti e due dono tutti e due dono tutti e due dono arretrato piccola arretrato piccola arretrato piccola arretrato piccola debole debole camsor debole camsor presto sigr presto sigr presto sigr presto sigr barbiere nai barbiere nai barbiere nai barbiere nai in giro charo or in giro charo or in giro charo or forte balovan forte balovan forte balovan forte balovan dietro a picche dietro a picche dietro a picche dietro a picche destra sahi destra sahi destra sahi destra sahi magro patla magro patla magro patla magro patla tutti e due dono tutti e due dono arretrato picche arretrato picche patla debole camsor debole camsor presto shigr presto shigr barbiere nai barbiere nai in giro in giro in giro chiaro or forte balovan forte balovan dietro a picche dietro a picche Destra, Sahi, Magro, Patla, Affamato, Bhu Khe Pait, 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 A Buon Mercato, Sasta, A Buon Mercato, Sasta, Fumo, Duan, Fumo, Duan, Fumo, Dhuana, Appena, Kevel, Appena, Kevel, Appena, Kevel, Appena, Kevel, Buco, Khed, Bhu, Khed, buco serratura insieme insieme romanzo romanzo upanyas prima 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 assente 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 fumo duan fumo duan appena keval appena keval buco ched buco ched serratura tala serratura tala insieme satme insieme satme romanzo upanyas romanzo upanyas prima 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 assente assente anupasti il giro gol il giro gol il giro gol vittoria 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 fortuna bhagia fortuna bhagia fortuna bhagia fortuna bhagia fortuna bhagia Passo, cadam, punto, score, punto, score, punto, score, punto, score, punto. Score, copia, yugel, umano, manov, umano, manov, umano. Ufficiale, officer, farfalla, titli, farfalla, titli. Farfalla, titli, farfalla, titli. Torre, minar. Torre, minar, torre, minar. Il giro, gol. Il giro, gol. Vittoria, vijae. Vittoria, vijae. Fortuna, bhaagya. Fortuna, bhaagya. Passo, cadam, passo, cadam. Punto, score, punto, score. Coppia, yugel. Coppia, yugel. Umano, manov. Umano, manov. Ufficiale, officer. Ufficiale. Officer, officer. Farfalla. Titli. Farfalla. Titli. Torre. Minar. Torre. Minar. Sposare. Shadi, car. Sposare. Shadi, car. Sposare. Shadi, car. Sposare. Shadi, car. Contro. Virud. Contro. Virud. Contro. Virud. Contro. Virud. ponte tesoro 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 vivo zinda teatro selvaggio jungli selvaggio jungli selvaggio jungli pisello matar pisello matar pisello matar segreto gupta segreto gupta segreto gupta segreto gupta chiaro spasht chiaro spasht chiaro spasht chiaro spasht sposare shadi car sposare shadi car contro virudh contro virudh ponte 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 pul tesoro pria tesoro pria dro che non ponte che ponte che 紹 spasht chiaro spasht caccia shikar caccia shikar caccia shikar caccia shikar menzugna jhoot menzugna jhoot menzugna jhoot menzugna jhoot orgoglio gorov orgoglio gorov orgoglio gorov orgoglio gorov bomba bomb bomba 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 pasto bojan pasto bojan pasto bojan joya harsh joya harsh joya harsh joya harsh kapo malik kapo malik malik messaggio sandes messaggio sandes messaggio sandes messaggio sandes colpire maro maro colpire maro colpire maro sangue rat sangue rat sangue rat caccia rat caccia shikar caccia shikar menzogna jhoot menzogna jhoot orgoglio gorov goro bomba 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 pasto bojan pasto bojan joya harsh joya harsh capo malik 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 messaggio sandes messaggio sandes colpire maro colpire maro sangue rat moneta moneta sicca moneta sicca moneta sicca moneta sicca palestra gym palestra gym gym palestra gym palestra gym enorme viscial enorme viscial enorme viscial viscial abbaiare chal abaiare chal abaiare chal abaiare chal trigione gelba trigione gelba trigione gelba trigione gelba palcoscenico munch palcoscenico munch palcoscenico munch palcoscenico munch leggo nom llo om op ink g ha Muscolo Programma Moneta Moneta Palestra Gym Enorme Vishal Abbaiare Trigione Gelba Palcoscenico Munch Palcoscenico Munch Votazione Vot Votazione Vot Costa Tutt Muscolo Muscolo Mans pesci Programma Ano suci Programma Ano suci Fresco Taza Taza Fresco Taza Fresco Taza Fresco Taza Guardia Raksha Guardia Raksha Guardia Raksha Guardia Raksha Memoria Memoria Yad Memoria Yad Memoria Yad Memoria Yad Valle Ghati Imagine Chavi Imagine Chavi Imagine Imagine Chavi Paura Paura Dar Paura Dar Paura Paura Dar Foresta Foresta Van Foresta Van Foresta Foresta Van Ezame Pariksha Ezame Pariksha Ezame Pariksha Esame Pariksha Fabrica Factory Fabrica Factory Fabrica Factory Fabrica Factory Fresco Tazza Fresco Tazza Eroe Naik Eroe Naik Guardia Rakshak Guardia Rakshak Memoria Yad Memoria Yad Valle Ghaati Valle Ghaati Immagine Chavi Immagine Chavi Paura Dere Paura Dere Foresta One Foresta One Exame Exame Pariksha Exame Pariksha Fabrica Factory Factory Femina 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 Mahila Femina Mahila femmina mahila zangzara macchar zangzara macchar zangzara macchar zangzara macchar pazzu pagal pazzu pagal pazzo pagal pazzo pagal aquilone patang aquilone patang aquilone patang aquilone patang osso haddi osso haddi osso haddi osso haddi contanti cash contanti cash contanti cash contanti cash catula catola ciotola catona catona catora catona catona penni pelle tartaruga tartaruga coraggioso femmina zanzara pazzo pazzo contanti cash ciotola ciotola pelle twach pelle twach tartaruga kachua tartaruga kachua coraggioso bahadur coraggioso bahadur ciotola ciotola ciotola